di un popolo oggi raccontato ancora dalle pietre che lo ricordano. Rasen o Etruschi, grandi cultori del rispetto dei valori della vita, un popolo di cui se ne trovano tracce già dalla riva destra del Po fino alla Campania. Certo mio signore io disegnerò le tue gesta, la famiglia, le tue cose, colorerò le pareti di questa casa tua, ci racconterò la caccia, la pesca e la musica e tu con le genti del tuo villaggio, il tuo lavoro e i momenti di festa. Lo sto finché non avrai finito, viver potrai qui. Qui presso di me avrai di che mangiare, un alloggio e trenta litri. E quando avrai finito, ne avrai trenta ancora. E se vorrai imparare, ferro, rame e argento, saprai lavorare. Tra i rami, tra le foglie della vecchia quercia, un raggio di sole passa a scendere nel biancospino ai piedi del massorotto, a illuminare il nido, a svegliare i cardellini, a dirgli buon mattino. Seas palma l'olio profumato sulle ginocchia e sui polsi delle mani e il bimbo fa arrotolare una mela fin davanti il naso del maiale, mentre le due ocche bianche battono i piedi nella pozzanghera dove si specchia la nuvola. Luzzo disegna tra due orci di vino una finestra aperta verso il fiume dove il pescatore tira la sua barca proprio lì vicino all'uomo col martello che batte sul metallo, volteggiano gli uccelli, vai a un festeggiare. Coi barbari a nord e i romani al sud, questo popolo si estinse.